Bella come mai prima, da standing ovation, eppure senza gran finale, per il quale sarebbe bastata una palla sporca, una deviazione, un colpo di tosse, un tuono, qualsiasi cosa in grado di spingere la palla in rete. È entrata una volta, non è bastato, eppure è stata una grande serata senza precedenti nella storia delle coppe. Non per il risultato, ma per il cuore, la personalità, perché mai una squadra sammarinese aveva costretto gli avversari a svenire per terra e sparare in tribuna. Il Birkirkara lo ha fatto, passando per un primo tempo tutto sommato equilibrato, ma già nel finale dei primi 45 minuti Amati va vicinissimo al vantaggio. Ripresa, la Fiorita sposta avanti le operazioni perché ci crede. A gamba, organizzazione e anche il coraggio delle responsabilità, qualcosa da rischiare c'è. E Prandelli, centravanti a tutto campo, segna praticamente un gol quando salva la disperata sulla linea. La Fiorita è protagonista della sua partita anche quando prende l'infilata che costa lo svantaggio e anche il passaggio del turno. Montebello fa tutto da solo, mette a sedere Brighi e buca Vivan. Tre minuti dopo l'assurdo svantaggio arriva il pari in mischia con Amati che la mette e Jankam che per anticipare è Di Maio la infila nella sua porta. Di lì in poi è solo Fiorita, eccezion fatta per la punizione di Venanzio disinnescata da Vivan. Pedrelli si inventa la giocatona del vantaggio che poi finisce sull'esterno rete e anche Zafferani appena entrato dialoga con Prandelli prima di concludere fuori. Finisce così con l'orgoglio a mille e il morale a zero, con i maltesi a festeggiare il pericolo scampato e Montegiardino a chiudere i primi 10 anni d'Europa con una serata tutta orgoglio e malox. Si cresce anche così, perché non sempre può finire così. Siamo partiti bene, abbiamo provato a fare la partita anche nel primo tempo, anche se dai, loro sono magari più preparati di noi. Secondo tempo per me non c'è stata partita, hanno perso tempo, cercavano di perdere tempo tutti i minuti. Un complimento veramente tanto ai ragazzi che hanno dato l'anima, peccato.